Musica Ho un cazzo da fare quindi vado a vedere cosa vendono in quel negozietto qua di fronte a me Che merda di negozio Non ha neanche una rivista porno Uffa volevo vedere qualche bella foto Ehi tu frocio dammi tutti i soldi io ti ammazzo di botte Aiuto polizia mi vogliono derubare salvatemi Che cazzo è successo? Perché c'è un morto a terra Ehi tu cosa cavolo hai fatto? Aspetta un attimo che un frocio che mi fissa fammelo ammazzare Avete ammazzato Kenny brutti bastardi Ora vengo e mi vendico Preparate la vostra vara perché la mia vendetta sarà lenta e dolorosissima per voi Ecco il suo cadavere povero Ehi tu cazzo fissi le mie tetto or muori Andiamo a vedere se in questo negozio riesco a trovare finalmente gli occhiali che cerco da tempo Sapete io sono miope ed ho una diottria particolare Aiuto un terrorista mi vuole rubare tutti gli occhiali Raggi X polizia salvatemi vi prego aiuto Cosa diamine succede qui? Tu muori così smetti di correre E tu tizio che sembra un terrorista Vattene via o ammazzo anche te Io voglio tutta le riviste di pokemon presenti in questo negozio mua Se non ricordo male oggi è il compleanno del commesso del negozio Andiamo a trovarlo e vediamo se magari ci da un pezzo della sua buonissima torta fatta in casa Dammi tutti i soldi che hai Oggi è attiva l'offerta Rompi le palle al commesso e ottieni in regalo una fetta della mia torta alla vaniglia con dentro una sorpresa che ti piacerà C'è un terrorista nel negozio Terrorista preparati ad essere colpito dai miei model Vediamo se trovo una nuova valigia così parto per il mio biago fino in Gurundi dove mi aspetta la mia famiglia adottiva Ehi frocio dammi tutta la maria che nascondi sotto il bancone o ti distruggo il negozio No ti prego è la decima volta che qualcuno mi deruba in questa settimana Ti prego abbi un po' di pietà di me non farmi male Cazzo succede qui? Bravissimo lo abbiamo stecchito sto poliziotto di merda XD Ora mi sono rotto i coglioni Preparatevi a morire tutti con il C4 Scommetto che adesso avverrà un altro furto Ormai lo sapete tutti Scommitot che vuoi derubarmi vero? No, sono entrato perché voglio capire cosa vuole fare quel tipo con il Javelin Oh merda abbiamo investito due passanti Erano i miei genitori ora la pagherete Addio mondo crudele Madonna mia che puzza di merda che c'è qui Ehi tu adesso questa villa è mia e te ne andrai subito via Oppure ti impianto dentro quel cranio o un proiettile Io invece non credo proprio Vieni qui Saro Sta arrivando Saro che ha una risteria pezzorante Che cosa desidera padrone? Attiva il protocollo di emergenza sulla sequenza loffa finale Bene terrorista preparati a giocare nella realtà Fallout 3 Subito come desidera lei Quanto è bello stare su questo tetto con i miei amici a fissare la villa Che bella giornata appunto Ehi aspetta un momento cos'è questo ticchettio? Non mi dire che? Oh mio dio Avvisiamo i gentili passeggeri che siamo giunti alla città della morte Sì finalmente siamo arrivati Amore ora potremo iniziare finalmente una nuova vita in questa splendida e lussureggiante città Aiuto amore mi stanno mi tragliano qualcuno mi aiuti SpongeBob vieni a salvarmi ti prego Che cazzo sta succedendo qua? Ho peccato la mia torretta li ha ammazzati Ben meglio così almeno avrò da mangiare per un bel po' di tempo muaia Che merda di cucina qui devo sempre fare tutto io Cucinare, pulire, lavare Se qualcuno mi rompe adesso la pagherà cara Amore ho una voglia pazzesca Ti ordino di darmela subito pulirai dopo la cunina Si dice cucina testa di cazzo Vai all'inferno e non rompermi più la vagina porca puttana Che sono io Ora mi avvicino piano piano senza farmi notare E vado a spiare la ragazza che si sta cambiando dentro quella stanza là Speriamo che non mi becchi il padre o rischio che mi faccia un culo tanto xd Piano piano arrivo e se volete faccio una foto e ve la passo Asd Nuo riguardone di merda Ok non ve volete andare Ora vedrete cosa vi faccio Oh merda quello ci vuole lanciare addosso un predator Andiamocene di qui prima che sia troppo tardi Mua questo campo è mio E solo mio Chiunque salirà sulla giusta qua davanti morirà Oh merda ci sono sopra Cazzo Ho una sete della madonna Adesso prendo una coca cola Usando le monetiche che ho rubato qualche minuto fa ad una tizia brutta come una latrina sporca xd Muori brutto ladro di merda con la lebra La tua faccia sembra un culo di un baduino ed il tuo cervello è paragonabile ad un pikachu spastico Che non possiede la coda perché gli è stata tranciata da papà castoro Mua adesso uccito chiunque vedrò davanti a me Finiamo questo video con una bella atomica xd Anzi no vi ho fragati Ti prego dio liberami dai miei peccati Ho fatto troppe vittime Ed ora voglio redimermi E venire al tuo cospetto E godere della grazia eterna Ma battene a fanculo muori rompicazzi Qui su cod non si accettano persone poco sane di mente Merda quel boomer del cazzo mi ha ucciso Dai bill vieni a rianimarmi altrimenti muoio Left 4 The Hat è un gioco stupendo xd Ora il pc è mio Voglio andare su facebook ad aggiornare il mio profilo Devo cambiare la mia situazione sentimentale Venite qui a comprare la mia nuovissima merce Ehi brutto stronzo Disattiva l'imitatore vocle Oppure ti infilo un coltello nella cavità anale Anzi adesso attivo la modalità autodistruzione Così morirai con me Deficienta hai rotto la mia bellissima bici Io ti darei l'ergastolo Mi dispiace Ti prometto che ti farò mandare il risarcimento da Papa Mosconi Ormai è tardi Optimus Prime lancia un missile su di noi veloce Nooooooooooo Eccolo Guardatelo E' tutto pronto Si prepara Si concentra Sta per tirare Tira Goooool Campioni del mondo Campioni del mondo Siamo i migliori campioni del mondo Siiii Maramao perché sei morto pane ven Non ti mancava l'insalata Era nell'orto Una casa avevi tu Le micine innamorate fanno ancora per te le fusa ma la porta è sempre chiusa e tu non ritorni più. Fottiti puttanella del cazzo.